Amore, volevo dirti grazie per tutti questi anni meravigliosi passati assieme. Volevo ringraziarti soprattutto di essere stata al mio fianco sempre, perché la vita più volte mi ha messo alla prova. Ma tu sei sempre stata la mia forza e la mia certezza. Oggi inizia un nuovo capitolo della nostra vita. Guarda dove siamo arrivati assieme, mano nella mano. Sono fiero di noi. Il nostro futuro è tutto da scrivere, ma sono sicuro che con te al mio fianco non mi spaventa nulla. Saremo una bella famiglia. Ti prometto di cercare ogni giorno di renderti felice, perché sei bellissimo quando sorridi. Prometto di far di tutto per non farti mai mancare niente e di esserti accanto sempre. Prometto di amarti ogni giorno fino alla fine dei miei giorni. Prometto che le tue gioie, i tuoi traguardi saranno anche i miei traguardi. E le tue difficoltà saranno anche le mie difficoltà. E se sono la persona che sono ora, lo devo soprattutto a te. Sei bellissimo amore, ti amo. Grazie a tutti. Laura, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Roberto, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.